Prima si è presentato ironicamente come sindaco supplente di Viareggio, ma poi ha smorzato i toni Vittorio Sgarbi, intervenuto a sorpresa in apertura del corso mascherato di Martedì Grasso. Dopo le varie frecciate lanciate dal palco degli extra liscio, dirette al primo cittadino Giorgio Del Ghingaro, assente alla sfilata, il sottosegretario ai beni culturali, intervenuto su Noi TV, è tornato sul progetto di rifacimento del Belvedere Puccini, a Torre del Lago, appaltato ma poi stoppato dal ministero dopo il suo interessamento, generando lo scontro con l'amministrazione. Via Regina. Ho semplicemente chiesto che il Ministero fosse attento alla conservazione del Belvedere Puccini. Non c'è nessuna polemica, né io ho intenzione di rallentare nessun processo che riguardi il miglioramento e contemporaneamente la conservazione del Belvedere Puccini. Per cui, proprio per spegnere ogni polemica e per togliere ogni animosità, ho detto sono il sindaco, come dire, sono qui a rappresentare il bene della città di Viareggio. Sgarbi ha inoltre confermato il sostegno del governo ai carnevali storici, che godono di un fondo ministeriale, fondo che a Viareggio garantisce circa 100.000 euro per edizione. I carnevali storici sono patrimonio della cultura italiana rispetto all'arte, al teatro, alla musica, alla satira, e quindi è giusto che noi abbiamo un'attenzione particolare nel preservarli. La presenza di Sgarbi e della sorella Elisabetta era dovuta alla collaborazione con la Fondazione per i 150 anni del Carnevale. L'etichetta Betty Wrong ha infatti portato i romagnoli extra liscio, in concerto inizio corso, autori della canzone ufficiale La Maschera Ride, che però non è piaciuta ai più tradizionalisti della canzone Via Regina. Il Carnevale è fatto di contrasti, no? Sono quelle cose che mettono la discussione bella, sana, quelle polemiche campanilistiche che ci stanno, però ci vuole un'apertura bella, grandiosa. Il Carnevale merita questa visione, quindi va bene così. Tornerete? Alla grande, faremo la sigla che prossimo anno ancora, ogni anno una sigla.